In mezzo al tumulto delle altre voci udì la sua voce, l'unica che bramavo. Giunse come un baleno, una spada brunita, una pura rosa perenne. Io l'attendevo ed essa, la vecchia voce del popolo, tornò a suonare in me. Suonò, suonò, perché persino il sordo ode la campana che ama. Io voglio lasciare scritto tutto ciò che accade. Vado al balcone, sporgo la testa. Vedo nastri di lutto, lance che circondano la vara in cui giace l'allegria. Un uomo solleva la terribile bandiera, risuona la sua voce come un tamburo oscuro. Poi, silenzio, solo un bambino piange. Sono le esequie della libertà.